10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 20, per sinistra 3, destra 3, taglia! Destra 3, occhio al taglio! Destra 4, in sinistra e destra 4! Destra 4, taglia! Destra 4, vai! 20, giù! Per sinistra 4, destra 4, 20, sta in sinistro! Destra 4, taglia! Per sinistro il destra 4, taglia! 20! Sinistra 5, lunga! Destra 4, taglia! 100! Facendo di fare il rail, giù, sinistra 3! Facendo di fare! Attenzione! Destra 3, taglia! In sinistra 3, a rail! Accenno destro, in sinistra 2! In destra 3, lunga! E attenzione! Destra 4, in sinistra 2! 4 in sinistra 2, lunga! Subito, destra 3! Subito, destra 3! In sinistra 4, in sinistra 4! Per sinistra 4, tossata, dosa! Attenzione! In destra 2! In sinistra 2, tonta, molto sporco! In sinistra 2, sporco, taglia! In sinistra 3, e accenno sinistro! In sinistra 2, taglia! 20, spurti! Destra 4, tossata, taglia! Attenzione! Sende ceco, lo saci, fino a Ciccan! In ingreso sinistro, tripla! Ok! Destra 4, taglia! In destra 3, taglia! Destra 4, taglia! In destra 3, taglia! Sende ceco, taglio! 22, sati! In destra 2, doppia! Attenzione! Occhio! Taglia! In sinistra 3, in sinistra 4, destra 4! In sinistra 3, lunga! Attenzione! Arrive! In 3, lunga! Attenzione! Arrive! Per sinistra 3, in destra 2! Taglia! In sinistra 2, in sinistra 2, taglia! Sinistra 2, a predopo! Taglia! In destra 3, lunga! In sinistra 2, lunga! In sinistra 2, taglia! Taglia! In sinistra 2, taglia! In destra 2, pali, sale 20! In destra 3, taglia! In sinistra 2! In sinistra 2, arriva! Attenzione! In destra 4, in sinistra 4! In destra 4, 50! In sinistra 2, per destra 4! In sinistra 2, per destra 4! Sporca! In sinistra 4, l'uscita! In destra 4, 50! Taglia! In destra 2, attenzione! Lunga! In sinistra 2, attenzione! Lunga! In sinistra 1, sporca! Attenzione che stringe! Siamo a rail! In destra 4, lunga! Per destra 4, lunga! Per destra 4, attenzione! 20! In sinistra 4, 20! In sinistra 3, in destra 2! In sinistra 2, taglia! In sinistra 4, 100, sale! Per destra 4, all'albero! In destra 4, ai muri! 20! In destra 4, stacca dopo! In sinistra 3, lunga! In destra 4, sporto! Subito, sinistra 2! In destra 4! Per destra 5! Per destra 5! In sinistra 5! In destra 4, taglia! 20! Taglia, taglia! 20! In sinistra 4, bossata, scende! Attenzione, ricordala! Vai! Scende! Per sinistra 4! In sinistra 4, in destra 4 sul ponte! In destra 3, taglia! Vai! In destra 3, taglia! In destra 5, in destra 5, in posta, intornante sinistro! In posta! In destra 3, lunga! Occhio col taglio che è molto grande! Punto là! Per fiora! In sinistra 4, è alla barriera! Tutto a sinistra, per destra 1! Visto! Esci! Esci 200! Vai! Prino a sciccare, ingresso! Sinistro! Tripla! Fai una bella staccata! Vai! un po' più stretta vai 100 tenendo il retrovolante un po' più stretta vai Ishi per sinistra 3 per sinistra 4 200 vai 200 per sinistra 4 per sinistra 4 in destra 4 in destra 4 in sinistra 4 subito attenzione destra 1 doppia in sinistra 4 subito attenzione destra 1 doppia e doppia per sinistra 3 in sinistra 2 apre sinistra 3 in sinistra 2 apre e destra 5 lunga in sinistra 1 tonda destra 5 lunga in sinistra 1 tonda destra 3 per destra 2 in sinistra 2 taglia taglia destra 1 tonda in sinistra 2 e sinistra 3 20 per sinistra 2 lunga per sinistra 2 lunga e per destra 2 per destra 4 e ancora destra 4 e ancora destra 4 in sinistra 4 tonda in sinistra 4 in destra 4 2 subito sinistra 2 4 2 subito sinistra 2 20 per destra 4 lunga 4 lunga in sinistra 3 muri aia aia sinistra 3 muri 3 per sinistra 5 vai 100 sinistra 5 vai 100 per destra 4 50 vai 50 per destra 4 la contana in sinistra 4 vai lasciamo andare vai in sinistra 4 20 vai falla andare sinistra 5 per destra 5 falla andare falla andare sinistra 5 sinistra 5 20 vai falla andare finale l'ottopalle stai a sinistra e stacca su aca va bene entra vai vai per la destra 2 ok bravo dove era? bravo bravo per la destra 5